Benvenuti in questa prima lezione. Io sono Leonardo Visentin e oggi parleremo del dialetto veneziano. Tipicamente veneziana è la realizzazione di L tra le vocali detta evanescente, dorso palatale rilassata. Che cazzo vorrà dire? Bah. Il suono che più le si avvicina è una breve E o una J. Si avverte meglio tra due O, vara che il mungo che si caspacca il coeo. In questo caso si fa riferimento alla parola mongolo, mongolo, e coeo, collo. Inoltre la L evanescente si sente bene tra due A, vara che se ti caschi un'altra volta da cascata te faccio cascare a testa. In questo caso, scaia, scala. Non si sente affatto quando la vocale che segue è una E, area che se ti sta ancora sotto il sole ti brusi a pelle. Oppure ancora non si sente se segue una I o IVA. Oliva. Da Venezia irradia una forma che non manca mai nello stereotipo linguistico. Si tratta di se, la terza persona del presente indicativo di essere, uguale al singolare e al plurale e di discussa origine che, per una tradizione ortografica consolidata difficile da scalfire, si scrive se con la X. Perché è più bello con la X. Attualmente compare nell'uso cittadino di Venezia e nelle aree che ne hanno subito l'influsso e alterna con E nel veronese, nel veltrino bellunese, nel trevigiano di provincia e in larga parte nel polesine. L'imperfetto gero, ero o tegeri, eri, similmente caratterizza il veneziano, come per esempio gero rostomar st'altra sera, iero te ieri caratterizza più il padovano, con punti di sovrapposizione e talora con pronunce intermedie. Ma che cazzo devo dire? Considerazioni analoghe si possono fare con le forme di avere, con G iniziale, migo, tiga, tigai morticani per esempio, nate dall'incorporazione nel verbo della particella ge, C, e sono diffuse nei dialetti di pianura. Da Venezia sembra sia partita anche l'espansione di un particolare tipo di participio passato, come per esempio piovesto, piovuto, o tolesto, tolto, tolesto. Rare nei testi veneziani antichi, ma sempre più presenti col passare dei secoli. Tuttavia si riducono progressivamente a Venezia, ma aumentano nelle aree periferiche, diventando in alcuni luoghi indicatori di marginalità. Ancora una differenza originariamente geografica, oggi letta in chiave sociale, sussiste tra i suffissi er e aro, e riguardano i nomi di mestieri, di piante e di luoghi, come per esempio scarper, scarparo, sarebbe il calzolaio, o figher, figaro, l'albero di fico. Pervertiti. A grandi linee distinguono le varietà di Venezia, Treviso e Belluno da un lato e quella di Padova con la pianura centrale dall'altro, mentre nel veronese bottegher, bottegaio, convive con munar, mugnaio. Bene, qui finisce la nostra prima lezione. Nella prossima parleremo del dialetto del Veneto centrale, padovano, vicentino, polesano. Ciao ciao!